Buongiorno pollicioni verdi e benvenuti in questo video un po' anomalo rispetto a quelli che facciamo di solito, perché oggi è la giornata mondiale del libro. Da appassionato lettore non potevo non fare un approfondimento, un video approfondimento su questo tema. Voglio scendere sul pratico e darti alcuni consigli di letture dedicate al tema del giardinaggio. Il tempo per leggere dilata il tempo di vivere, dice una citazione di uno degli autori non di giardinaggio miei preferiti, Daniel Pennac, in uno dei suoi libri. Ed è vero, perché quando noi leggiamo il tempo un po' si ferma, il nostro cervello inizia a fantasticare, a pensare, ad apprendere e a scoprire nuove cose. Ed effettivamente un po' tutto si dilata. Ma bando alle ciance, partiamo con questi 5 libri che volevo suggerirti di leggere. Il primo libro non poteva che essere un libro di lui, di Stefano Mancuso, Uomini che amano le piante. Un piccolo librettino veramente molto bello che racconta la vita di alcune persone famose, più famose o meno famose. Sono delle storie di scienziati che hanno dedicato i loro studi, le loro riflessioni sul mondo vegetale. Scienziati come Leonardo da Vinci, scienziati o storici o non so neanche io come chiamarli, come Darwin, come tutta la famiglia Darwin. All'interno c'è parlato di Charles Darwin, ma anche di suo nonno, che hanno fatto, molti di noi ci ricordiamo di queste persone, dei Darwin, per la storia, per l'evoluzione, no? La storia dell'evoluzione dell'uomo, e invece gran parte della loro vita è stata anche dedicata a tutto il mondo vegetale, allo studio delle piante. Nella descrizione di questo video ti ho inserito tutti i links, per cui se magari qualche titolo lo leggerò o lo dirò male, non ti preoccupare perché trovi il link per i libri. Secondo libro che ti volevo parlare, che è stata una piacevole sorpresa per me, è questo, Guida pratica alle piante da interno. Ovviamente è dedicato alla coltivazione delle piante, alla scelta delle piante ad esempio da interno. Mi piace tantissimo perché oltre che essere veramente pratico, cioè un approccio, come dire, non tanto teorico, ma basato, come vedi, con tantissime immagini, no? Che raccontano la coltivazione, la cura, i problemi che possono avere le piante. La parte finale, altrettanto interessante, sempre relativo alle piante da interno, ci sono oltre 170, 175, non mi ricordo, schede botaniche. Terzo libro, questo è veramente, io quando l'ho scoperto ormai 2 anni fa, e sono rimasto estasiato. Eccolo qua, Botanica per giardinieri. Innanzitutto una cosa bellissima è la copertina telata, io non so se si vede, so che non bisognerebbe parlare delle copertine, ma a chi piace i libri con questo aspetto tattile è fondamentale. Io ho provato anche a leggere i libri sul Kindle, ne ho 2 di Kindle, ho provato a leggerli anche sull'iPad, sul telefonino, niente da fare. Per me il libro è un qualcosa che devo aprire, segnare, scriverci sopra, chiudere, riaprire, insomma l'esperienza di contatto è per me importante. Ma torniamo a questo libro. È una traduzione di un testo di Geoff Hodge, non so se si pronuncia così, è una traduzione fatta estremamente bene ed è praticamente tutta la teoria, anche complicata, della botanica, sottotitolato L'arte e la scienza del giardinaggio spiegate e raccontate, e questo è veramente mi ha stupito, come questo libro riesca a trattare degli elementi complicati con una poesia che non si trova mai nei libri dedicati al mondo vegetale da un punto di vista agronomico, tecnico, botanico, eccetera. Dopo questo libro, una piacevole sorpresa. Vorrei parlarti di quest'altro. Questo è un libro che è uscito da pochissimo, tra l'altro scritto da una persona che condivide con me l'elemento web. Lui è il creatore di Orto da coltivare e ha scritto questo libro, Mettete orti nei vostri balconi. Ora, voi sapete, Best Prato non parla dell'orto, o meglio non parla ancora dell'orto. Alcuni di voi avranno già scoperto che ci sono delle sezioni
sia in Besprato sia nel blog che riguardano questo tema, perché ci stiamo evolvendo e ci saranno tantissime sorprese. Io Matteo non lo conosco, non gli ho detto che avrei parlato del suo libro in questo video, ma questo suo libro è veramente una bella chicca. Perché? Perché affronta il tema dell'orto in un'ottica di gestione in vaso, in gestione nel balcone, quindi con una serie di trucchi, di suggerimenti che man mano che lo leggevo rimanevo veramente a bocca aperta. Ultimo volumone è questo qua, non potevo non concludere la citazione del 1000 piante. È un libro molto vecchio e io lo utilizzo per, diciamo, è un catalogo completo di tutte le piante, di tutte le alberature, di tutti gli arbusti, di tutte le piante del mondo vegetale. Ed è veramente un bellissimo archivio che con un colpo d'occhio, ovviamente ci sono molte fotografie, riesci a capire in maniera molto rapida se la pianta che avevi in testa, magari per il tuo giardino, magari vuoi trarne un'ispirazione, magari vuoi sapere se questa è più compatibile alla luce, se ha bisogno di tanta acqua, dove è meglio collocarla. Ecco, con questo manualetto per modo di dire, perché ha comunque un formato abbastanza grande, riesci ad avere veramente il colpo d'occhio, il polso della situazione, come si suol dire. Questo video si conclude qui, ovviamente nella parte finale non posso non citare anche il mio libro, A filo d'erba, il metodo Besprato per avere un bel prato, molti di voi già lo conoscono. Ricordiamoci sempre che la lettura, sia essa digitale, sia essa cartacea, sia essa di testi tecnici, piuttosto che anche di romanzi, di trattati, di qualsiasi cosa vi interessi, è un momento fondamentale per riuscire ad attivare tutto il nostro cervello, tutte le reti neurali, per farlo rimanere in allenamento, ma soprattutto per apprendere nuove cose, sentirsi sempre in bisogno di conoscere nuove cose, di imparare nuove cose. Credo che sia un bellissimo messaggio da lasciare in questa giornata. Oggi è la giornata mondiale del libro, per cui questo video vuole essere un invito a tutti quanti a leggere di più. Ciao a tutti!